Siamo tutti ragazzi Siamo andiamo Eh? Siamo andiamo Oh no Che giocatura Trappero anno ragazzi Dai! Sono tutti C'è la porta Siamo andiamo Siamo andiamo Sì Siamo andiamo Io Alla scuola Ho Alla scuola Dove Alla scuola Ma Alla scuola Sai Non Siamo Alla scuola Alla scuola Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.